Queste cazze in cichavetti Evasore Sì Inciusio Inciusio.net Agressivo, chi ha detto dell'agressivo? Ma non parli piano, ma non parli piano, non parli piano E non ne parliamo più La condiscendente vuole essere comprensivo C'è una voglia di scopare alla metà e basta Già, sta a fare pesa Ma mi capisci o non mi capisci? Scopavo, scopavo Ma ti pensi di merda? No, tu hai inventato di vedere se la faccio vedere per scopare Ma te sta ribazzata Che sta ribazzata, te sta a fare muro Dà pure gli ordini Dà pure gli ordini Gli arrangio Mi arranjo Gli arrangio La stava a pesa Mi arrangio La stava a pesa L'aggate, l'aggate, l'aggate. Questa è però che... La mia roba è un po' di... Ora, il cielo spiraglio, a forte e il amaro. Un po' di soffra, un po' di soffra... ...e un po' di soffra, un po' di soffra. ...e un po' di soffra. ...e un po' di soffra. ...e un po' di soffra, un po' di soffra, e un po' di soffra... Quanto ne sa, se gli diceva che non andava, ma si è barzattito, io si è barzattito, quanto è bravo. Non mi sbaglio la strada, non mi devi dare sbaglio la strada. Tu guarda per farsi una mezza scopata tutte le strade che devo spiegare. Ti guarda io, io sarò per bene, io sono disponibile con te, io sono sempre disponibile con te. Anche gli altri telefoni si stanno accorgendo lì. Non molla. Non te lo ripeto più. Vi partito ora. Forse molla, forse molla, forse molla. Potete stare io, mi regalo. Ciazza che hai spiegato a fare tutto. ci ha avuto il popolo ci ha avuto il popolo ciao